Ciao a tutti ragazzi, eccoci ritornati sul canale con un altro video. Allora, questo cantante è già stato menzionato una volta sul canale con una canzone, Sapore di sale, e quindi questa canzone si intitolerà La gatta, sempre il nostro famosissimo Gino Paoli. Gino Paoli, un giovanissimo Gino Paoli, che a quei tempi anche lui con un giro di Do, o comunque con il giro di Do mascherato, adesso lui questa canzone qui l'ha fatta in sol maggiore, quindi sarà un giro di Do mascherato, perché invece di essere di Do la minore, Re minore, Sol, è un giro di Sol, quindi Sol, Mi minore, La minore, Re. Il foglio che sto leggendo io, La gatta, con gli accordi, quello che vi metterò il linkati qui sotto al video che state vedendo, e ve lo potrete poi scaricare, sarà in due versioni, sarà con la tonalità di Sol, come la cantava lui, originale, e dall'altra parte vi metterò il link con il testo e la canzone in tonalità di Do maggiore, per i neofiti, diciamo così, per chi non ha ancora imparato a fare bene tutti gli accordi o il giro comunque di Sol, la canzone sarà in Do, La minore, Re minore, Sol settima o Sol, comunque il giro di Do che si inizia a imparare quando si suona la chitarra, ok? La canzone è semplice, gli accordi ve li ho già detti, sono Sol, Mi minore, La minore, Re, Sol, La minore, Mi minore, Re, in loop. Quando fai il ritornello è molto strano, avremo un Do settima più. Abbiamo già incontrato il Do settima più e un Do con un indice in meno, quindi Do senza l'indice diventa un Do settima più. E poi ci sarà un Do diminuita, che vi faccio vedere com'è. Avete presente il Re? Saliamo su di una corda e ci spostiamo in là di un tasto e sotto mettiamo il mignolino. Ecco, questo è un accordo di diminuita. Questo è un Do diminuita, ok? Questi accordi di diminuita li metterò in un tutorial che parlerà degli accordi. Sarà un altro tutorial di quelli sempre che ci sono sul canale, sempre fatti da me sul canale, dove ho fatto gli accordi maggiori, un altro tutorial con gli accordi minori, e poi metterò anche questi accordi qui, che sono accordi un pochettino non desueti, ma usati un po' meno. Ecco, però ogni tanto, vedete, si incontrano e bisogna ricordarsi più o meno, o comunque ricordarsi come sono. Poi ci abbiamo, nel ritornello, un Re maggiore, un Si minore e un La. È un La minore. Allora, il La minore l'abbiamo già nel giro. Ecco, quindi gli accordi sono tutti questi qua. Sol, Mi minore, La minore, Re. Poi c'è un Do settima più, un Do diminuita, un Re, un Si minore e un La maggiore. E gli accordi, è un Re, e gli accordi sono tutti qui. Il ritmo, facilissimo. Un pa, un pa, un pa. Un pa. Un pa, un pa, un pa. Da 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 da. È facilissimo. Il ritmo penso che sia una delle cose più semplici che si possano suonare. Certo, la canzone è un po' datata, ha un po' di anni, però è sempre una canzone bella, sempre una canzone di quelle, sempre verdi, come le chiamo io, da suonare tutti insieme, magari attorno ad un fuoco, attorno ad un falò, con due costine, magari un bicchierino di vino, ci stanno anche bene. Va bene, dai, 12 secondi sono da voi, eseguiamo poi la canzone. Thank you.
gatta Gino Paoli. Attenzione all'introduzione. Ho scritto che a volte ci sono degli accordi solo di un quarto e a volte invece durano due quarti. Allora, nell'introduzione iniziale durano due quarti, poi nell'introduzione in mezzo, nell'intramezzo tra una strofa e un'altra, durano un quarto, quindi la minore re, sol durano un quarto. Poi, di nuovo, con una stellina che ora non vedo più, qui durano di nuovo, nella stringa durano solo un quarto, poi però quando c'è la parte musicale che la ripete due volte durano due quarti tutti quanti. Poi nella seconda, subito dopo, di nuovo un'altra volta, durano un quarto solo, poi finisce con il ritornello. Quindi andiamo subito. C'era una volta una gatta che aveva una macchia nera sul muso, una vecchia soffitta vicino al mare con una finestra a un passo dal cielo. Se la chitarra suonavo, la gatta faceva le fusa ed una stellina scendeva vicina vicina, poi mi sorrideva e se ne tornava su. Ora non abito più là, tutto è cambiato, non abito più là. Ho una casa bellissima, bellissima come vuoi tu, ma io ripenso a una gatta che aveva una macchia nera sul muso, una vecchia soffitta vicino al mare con una stellina che ora non vedo. Ecco qui di nuovo la musica. Due volte. Ora non abito più là, tutto è cambiato, non abito più là. Ho una casa bellissima, bellissima come vuoi tu, ma io ripenso a una gatta che aveva una macchia nera sul muso, una vecchia soffitta vicino al mare con una stellina che ora non vedo. Ed eccolo qua, ed eccolo qui. È un po' arzigogolato, è un po' arzigogolato. Non tanto il finale, ma la parte in mezzo è proprio così, l'ha voluta lui. Ma Gino Paoli è un cantante un pochettino estroso, eh? È un cantante estroso che gli piace cantare in ritardo, gli piace cantare in anticipo, e questa canzone è stata una sua invenzione, e quindi ha voluto farla un pochettino come gli interessava farla lui, come gli piaceva farla lui. È un pochettino, comunque non è tanto difficile da fare. Poi, secondo me, è una canzone che è libera, uno la può fare come vuole. Non c'è nessuno che ci obbliga a fare le cose come sono fatte di regola. Le facciamo come abbiamo voglia di farle noi. Ci prendiamo tutto il tempo che vogliamo. Il testo lo troverete in allegato sotto da scaricare. Eventualmente vi metterò il ritmo. Vi metterò il ritmo. Tutti i colpi in giù, tanta, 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 tutti i colpi in giù, quindi non è difficilissimo. Ci prendiamo tutto il tempo che vogliamo, non c'è nessuno che ci corre dietro e facciamo la canzone, ok? Ciao a tutti, alla prossima! Ciao! Mi permetto ancora di consigliarti questo video qui e questo video qui. Uno per un buon proseguo, per una buona continuazione, è inerente al video che hai appena guardato. L'altro è l'ultimo video che ho appena pubblicato sul mio canale. Buon proseguimento, quindi, e buona ascolto e buona veduta. Ciao!